Ciao a tutti e benvenuti a Premos de Calcio. La notizia del giorno è che Gabri Veiga non giocherà nel Napoli ma nello Al-Ahly. Notizia clamorosa ma fino a un certo punto. Quando le trattative vanno per le lunghe devi sempre aspettarti che qualcosa vada a finire storto. La scorsa settimana sembrava fatta, poi nel weekend sono sorti i problemi nonostante ci fossero visite mediche già programmate per il calciatore e biglietto aereo prenotato. La ragione principale del fallimento della trattativa sarebbe il mancato accordo sulla somma da pagare al Celta Vigo, ma non sulla somma da pagare al Celta Vigo, ma sui termini del pagamento. Che il club spagnolo avesse bisogno di soldi è cosa nota e forse il Napoli ha anche approfittato di questa situazione tirando troppo la corda, consapevole che nonostante il grande talento di Gabri Veiga non c'erano offerte migliori. Dal nulla però è spuntato lo Al-Ahly, o almeno così sembra. Ebbene, al netto delle versioni che girano sull'accaduto, io ho le mie ipotesi. Cosa ipotizzo? Ho la sensazione che mentre Celta Vigo e Napoli trattavano, gli agenti del calciatore portano avanti una trattativa parallela. Io credo, e lo dico senza prove trattandosi appunto di ipotesi, che il vero problema, o quantomeno parte del problema, sia da ricercarsi nelle commissioni agli agenti del calciatore. Si è parlato di condizioni cambiate negli ultimi giorni, ma il Napoli, che è un club solido, davvero avrebbe difficoltà a pagare 35 milioni in 3 rate piuttosto che 4 per un calciatore che in futuro garantirà una grossa plusvalenza? Evidentemente no. De Laurentiis però su una cosa non transige, il rispetto degli accordi, ne fa una questione di principio e da tempo porta avanti una battaglia contro le commissioni degli agenti. Per me la questione è lì ed è ovvio che un club arabo come lo Al-Ahly non si fa problemi a soddisfare le richieste dei procuratori. Per me la questione è stata tutta lì, lo ripeto, e la trattativa è stata scientificamente arenata per consentire il tempo di portare avanti l'altra trattativa. Veniamo a un'altra questione. Commentatori e tifosi continuano a commettere lo stesso errore. Molti pensano che andare a giocare nella Saudi Pro League significhi non giocare più a calcio. Vuol dire buttare la carriera nella spazzatura. È un grosso errore pensare ciò, perché l'ho spiegato in un video dedicato alla Saudi Pro League che ho pubblicato oltre un mese fa. Ho spiegato chi è Mohammed bin Salman e l'intero progetto che c'è dietro alla Saudi Pro League. Se volete sapere di più vi lascio il link in descrizione. Sapete perché è un errore, non è un errore per la carriera di un calciatore andare a giocare in Arabia? Perché la Saudi Pro League punta a diventare uno dei 10 campionati più importanti al mondo ed entro il 2030 farà aumentare le entrate delle squadre di calcio dagli attuali 120 milioni a 480 milioni di dollari. Nello stesso periodo di tempo il valore della Saudi Pro League dovrebbe passare dagli attuali 800 milioni ai 2,14 miliardi. Tuttavia, andando di questo passo, i suddetti obiettivi potrebbero essere raggiunti con largo anticipo, soprattutto se la Saudi Pro League parteciperà alla Champions League. Ecco, il vero colpo di scena che quando feci il video sulla Saudi Pro League non era uno scenario ipotizzabile. Se ciò dovesse accadere, e qualcosa mi dice che accadrà, cosa mancherebbe alla Saudi Pro League per attirare lì i migliori calciatori? Il Vesuvio, la pizza o magari la Sagrada Famiglia? Già quest'anno nel campionato arabo si sono trasferiti top player e questi inevitabilmente fanno da traino non solo per i broadcast ma anche per i calciatori giovani come Gabri Veiga. Il calcio europeo ha molte colpe in tutto ciò. Abbiamo prestato il giocattolo agli arabi per pochi spiccioli e siccome il giocattolo gli è piaciuto, come loro abitudine hanno deciso di comprarselo. E lo dico lasciando da parte il mondiale al Qatar, il PSG, il Manchester City, il giocattolo degli Emirati Arabi. Dove si gioca la Supercoppa di Spagna? A Riyadh, Arabia Saudita. E dove si gioca quella italiana? Sempre a Riyadh. Aggiungo che nel 2027 in Arabia Saudita si giocherà la Coppa d'Asia, quindi non solo il paese riceverà fondi per costruire nuovi stadi, ma avrà ancora più visibilità. Non sottovalutate l'Arabia Saudita perché volendo prendere a prestito la teoria del sistema mondo di Immanuel Wallerstein, la Saudi Pro League da campionato periferico rischia di diventare un campionato egemonico. Un consiglio a chi di dovere: evitate di far partecipare le squadre della Saudi Pro League alla Champions, altrimenti gli arabi non li fermerà più nessuno. Io ho finito, vi ricordo di dare un like al video e iscrivervi al canale. Come sempre sono graditi i vostri commenti. Ciao e alla prossima!